Oh no! Madrella di Dio! Allora Piccio, se un piccione ha la coda non gli rompete la minchia. Piccio, se qualcuno di voi vi fotta la coda alla fine vi giuro, vi giuro che veramente vi faccio scendere. Capò! Capò! Quechissimo! Capò! Ma come? Ma che significa? Volevo dire benza la minchia! Capò! Piccio, non la vi chiedo! Minchia, sei un caglione! Sei un pinnanone! Che coda di merda! Ah, è tutto in giro, Piccio. Piccio, siete per la coda? Piccio, non me la prende questa coda di merda! Va vaffanculo a mamma, ta fa bucchine fa... Non è capo, però che merda! Piccio, sai, se non vinciamo noi? Vi giuro che veramente, veramente... Ma dove cazzo è? Chiudetelo, chiudetelo! Cioè, 30 secondi! Che cazzo è? Piccio, non so! Qua! No, no, non me! Vai! Vai, fiché! 20 secondi, fiché! No, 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 no! Ma dove c'è? No, ma dove c'è? Ma di nuovo qualcosa non l'ha presa! Vai, che caduto! Fai, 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 fai! Fai! Su! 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 Squad Goats! Sono contento per il Michele! Gato! Un piccione! Ma andate che a squadra da tutti! A seconda vanno l'ultimo! Gato! Non sono riuscito manco mezza volta a prenderla, ho questa cosa di merda! Io l'ho presa, io l'ho presa all'inizio, ho affittato a guardia, la quadra! Bello, bello! Oh, minchia, c'ho la cosa, c'ho la corona! Gato! Gato!